Ma, va, fan, zoom. Ma, da, ma, va, fan, zoom. Zoom. Ma, va, fan, zoom. Ma, va, fan, zoom. Oh, bucaiola, tu mi tradisci. Tu dici vengo, e invece tu bisci. POM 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 Chi chiava tromba, chi chi tromba chiava Guardate dentro i gabinetti Guardate qui, fermo dove sei, è su le mani Ehi, prova se si fa Stavolta l'hai fatta grossa Non fare stronzate, Nikola Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Clever dog. Clever, clever, clever. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Sì. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Signor generale. Chiedo scusa, la colonna sta per sfilare. Tocca a noi, siamo in ritardo. Rinfrescarmi. Ma non ho bisogno io. Siete voi che dovete rinfrescarvi le idee. Hai capito? Guarda che roba qua. Ciao, scubi. Ciao. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Ciao, scubi. Se no sì, eh. Tanto mi scappa di cacare. fa tre giorni e non la fa. fa tre giorni e non la fa. Sì. Sì. Oddove l'è? Oddio, che è? C'è ci sono i fagioli alla John Wayne. Ch'è? Mi sto cagando a dorso. E' schifo. Ulifec... Ulifec, di«prosa進o un dolore, I fagioli alla John Wayne, vez centrali con rinforci avanti alla uova. Aiuto! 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 Sono cascato dentro la merda! Aiuto! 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 Su un'altra bella disgrazia così da Bondi! Via! Venendo qui sono stata sippata! Benissimo! Per superare l'ossoco ho preso un tranquillante ma mi sono sbagliata perché invece era un lassativo e proprio in questo momento io mi sono... Cagate addosso! Proprio adesso! Cagate addosso! Sessanta punti! Bene! Sessanta la prima cabina! Anticabinetto! Qua sei sendo d'ordine amico? Sì! Tu che sei pratico di campagna, Serafino, vai dietro a Cespugli, vai a vedere che ingettono su! Non parlerci! Vai! Arturo! Ti ho fatto che cagassotto! Eccomi! Operazione compiuta, sorsagente! Chi era? Un nemico spione? No! Un soldato cagone! Ecco perché! Sì! Qua sei! Sì! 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 Alla, darling, sorry about that. Alla, darling, sorry about that. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Everything was okay. Grazie a tutti. Grazie a tutti.